Ragazzi, un'atmosfera del tutto particolare. Oggi qui a Edicola Fiore, come vedete, c'è Pigi, questo grandissimo artista, con la sua orchestrina. Chiamiamola orchestrina perché è l'orchestrina, come gli Avion Trail, che la chiamavano l'orchestrina, piccola orchestra, capito? Questa qua in un angoletto, ragazzi, di 2 metri quadrati, guardate quanta arte ci può stare, guarda, in 2 metri quadrati, se c'è proprio, c'è niente da fare. Mannone bravo, è bravo, questi sono bravi, questi sono maestri di musica. Quindi oggi qui per Edicola Fiore, intanto presentiamo il gruppo. Saverio Capo, contrabbasso. Fabiano Giovannelli, percussione. Augusto Creni, chitarra. Luca Iaboni, tromba con sordina. Stefano Cortesi, sax contralto, si chiama questo? Tenore, sax tenore, il contralto è quello piccoletto? Piccoletto, sì. Vero, mi sono confuso, scusate. Guarda, creeranno un'atmosfera magica proprio qui a Edicola Fiore. Si comincia con Welcome to Italy e poi dopo quello che ci vogliono fare, grazie. A vostro buon cuore, ricordate, se li volete a Sanremo, chiamate anche il numero. A me il numero com'è? Il numero non lo possiamo dare, sanno come trovarmi, perché loro come nuove proposte può essere, cioè alziamo il livello della cultura con loro, diventa il brano inedito. Ce l'avete casomai? Mai suonato per Sanremo? C'è, quindi è una specie di provino per Sanremo. Fazio, mettiti una mano sul cuore, mi raccomando, e vedi tu. 3, 2, 1, oppure quelli della commissione, insomma, prego. Pigi e la sua orchestra, Pigi con la J però. Turista che arrivi, vendo il sogno che so che sognavi, chiama e regalati un viaggio che vedrai, è il più wonderful fatto mai. Ti porto in un mondo irreale, so che all'estero non ci credete, ma è molto beautiful, ti sorprenderai, scegli l'Italy che più vuoi. Pacchetto scavi di Pompei, relax con belle gladiatrici, sauna, lotta fango e omaggio pezzo domus gladiatori. Pacchetto Costa Giglio, dello scoglio, invito a cena con relitto, vino di Moldavia biondo in plancia di comando, sì. Siamo italiani, brava gente, un eco mostro che dà voti solo a chi promette, poi promette, sì. Siamo italiani, brava gente, piezza pane, piezza cuore, piezza merda, piezza niente, se non resterà più niente. Abbiamo il mare, abbiamo il sole, e tutto il mondo per sempre inviderà quel buon costume, quel buon umore del bel paese e testa sorsa società. Noi non vendiamo sogni ma squallide realtà, se ancora non ti arrendi non servirà nemmeno il ponte ponente da Messina fino a Perugia, il ponte ponente da Messina fino a Forlì. Qual è adesso? Un'altra stagione, Pigi e la sua orchestra! Inizia dall'inverno, fate l'inverno. Guarda l'inverno. L'inverno meraviglioso. Però è un inverno fuori, però dentro, capito, è tutto un po' diverso. Non vedo ancora. Che qui si vive un'altra stagione. Si balla, punta, attacco, si urla alle finestre addormentate. E se qualcuno fa per guardare, si fa un inchino col cappello, si recupera equilibrio, si rinizia a sgambettare ancora. Guardaci che bella c'era, prenderci quest'altra sera. Chi si ferma più? Penitenza, fa la conta, stelle pisciatemi addosso, tanto non ho più sonno, tanto non servirà vedermi piangere stasera, tutta zuppa d'argento, tutta sporca d'argento, 100 a 100 si accendono i lampioni, vienimi a distogliere tanto, sai che tanto rimango qui a bearmi di me.
la penitenza. Si fa la conta! Cavolo! Cavolo! Ma questi sono bravissimi, ancora stanno qua da noi, ma porca miseria! Se prova, non c'è giustizia, non c'è giustizia, non c'è giustizia. Un altro pezzo, bici. Facciamo una dedica a Fiorello. Ah, perché, insomma, questa è, ma no, ovviamente me lo dato il CD, io me lo sento sempre in macchina, e c'è un pezzo, è Il vestito di canapa, è un po' lento, è una ballad, una cosa, però con un testo veramente straordinario. Ascoltate, perché è veramente un pezzo, però ci vuole un po' di silenzio qua, perché questo è un pezzo stupendo. Sono pronto a sognare, prego. Partiamo dalla tromba. 1, 2, 3, 4. Bianco di grazia francese, come un foglio che sia da indossare da un pennello maldestro e cortese, lo vorrei che si lasci ascoltare, che traspiri fragranze lontane per lo più sconosciute, come inchiostri d'Oriente, come anticaglie, come sventolando a un tramonto di sole, come sopra uno scoglio, vivo a picco sul mare, se sapessi soltanto cucirtelo addosso, farei quel che riesco, perché è da un po' che vorrei regalarti un vestito di canapa per guardarti sfilare nel vento come una libellula. Arcolaio e telaio a curarne la trama è una musica rosé, ago e filo a firmarti che è tutto per te, come me. Bravo! Che dire, signori, eccoli qua, Pigi, ma il tuo CD si trova, perché ce lo so, se no mi tocca fare le copie e regalarlo in giro per... le porto. Allora, a chi di dovere, spero che questa piccola esibizione arrivi dove deve arrivare, perché questi ragazzi meritano veramente un palcoscenico sicuramente più ampio di quello che io in questo momento posso offrire. Ci piace molto. Fossi stato in TV, vi avrei portato con me in TV, ma non ci sono, perché hanno cacciato via Grosso, non lo vogliono più. Fazio guadagna troppo, quindi a me neanche, quindi mi dispiace. Ci piace però, moltissimo stare all'edicola. Mi piace molto, sì. Grazie. Pigi, cioè, no, facci un'altra cosetta, proprio in chiusura, una cosetta che io saluto quello che mi pare. Cini di Nymphomore. Vai, guarda. Sono di un emigrante italiano in Germania. Ah, fantastico, come a Metrano, Verdone, quando tornava in Italia per votare. Quella roba lì. A Metrano si chiamava, mi pare, vero? A Metrano, signori. Prego, Pigi in chiusura, questa è in chiusura, piccolo, come possiamo chiamarlo? Showcase. Showcase, mi piace. Ok, showcase. Vai. Ricordo bene dei cigni di Nymphenburg. Che stelle c'erano 30 anni fa. Prendevo freddo e prendevo la mia libertà. L'Italia già non mi mancava più. Mi sono sposato per caso un indigena che non voleva tornassimo al sud. Abbiamo preso in affitto una Buchanan, però non siamo mica Marian Blas. Sono sempre belli quei cigni lì a Nymphenburg, sono io che non avrò più quell'età. Avevo il record di views del mangiati in città e adesso chi li digerisce più, sì. Quelli bianchi poi sono una favola, come una favola la gioventù. E adesso guardo le stelle ma della TV.
e bevo birra anche se non mi va. Sono ancora un turista qua, un turista per sempre. Mi manca il vino e Caterina Valente, ma in fondo sto meglio così. È stato bello poi di fare il trap, dove c'è la mia gente. Ma c'ho un lavoro, un futuro, un presente. In Italia non ci torno più. Sono di Fiorello, di tromba di Fiorello con la voce. Bello poi di fare il trap, ottobre c'è la mia gente. Faccio un lavoro, un futuro, un presente. In Italia non ci torno, in Italia non ci torno.